Ho perso il conto di quanti viaggi ti fai Quanti chilometri senza partire mai Io cerco il mare mentre tu cerchi il wifi Quest'estate cosa fai? Faccio di tutto, prendo e mi butto Gli ultimi posti in aereo, palme che toccano il cielo Porto con un astaglio cielo, andale, andale Portami giù dove non si tocca, dove la vita è locra Su una ruota, questa notte è nostra Faremo come il vento da 0 a 100 Portami giù dove non si tocca, dove la vita è locra Andiamo a ruota, questa notte è nostra Faremo come il vento da 0 a 100 La 0 a 100 Maracaibo, sei del mattino Un cappuccino e tuffo sul lettino Hola papi, tu no hablo español Andale, andale Altro festino, cervello nel frigo Quanto sei figo, capisci che dico Sarente a tutti cui mi pentirò Andale, andale A casa in un posto straniero Dal cielo cade un desiderio A 100 partiti da 0 Andale, andale Portami giù dove non si tocca, dove la vita è locra Andiamo a ruota, questa notte è nostra Faremo come il vento da 0 a 100 Forse non si tocca, dove la vita è locra E la vita è locra, questa notte è nostra E devo come il vento da 0 a 100 Di a 0 a 100 Di a 0 a 100 Da zero a cento, da zero a cento Salta sulle spalle tra la gente Solo un battito che sale e che ti prende Se fuori c'è la notte che si accende Dammi un'estate che ricorderò per sempre Salta sulle spalle tra la gente Solo un battito che sale e che ti prende Sei una musica che brucia sotto pelle Sai che l'estate può durare anche per sempre Andale, andale Portami giù dove non ti tocca Dove la via è locca Andiamo a ruota, questa notte è nostra Staremo come il vento Da zero a cento Portami giù dove non ti tocca Dove la via è locca Siamo una ruota, questa notte è nostra Staremo come il vento Da zero a cento Da zero a cento Da zero a cento Da zero a cento Allora avete visto amici Questo è il baby key Da zero a cento L'abbiamo coreografato Pensando che molte scuole Siano già chiuse Un periodo che va insomma a fine giugno Nel periodo estivo E che magari qualcuno a casa Giusto? Può farlo facilmente guardando sul nostro canale YouTube Vuol dire che abbiamo molto facilitato Nel fare la coreografia semplice semplice Io semplice questa parolina la uso sempre Però in questo caso è proprio semplice Che ne dici tu, che ne pensi? Semplice ma Perfetto Ok grazie Allora ci mettiamo subito di spalle Vi facciamo vedere i passi Allora iniziamo con la nuova sequenza Sette 8 Punto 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 Appoggio Cha cha One Cha cha Da qui continuo a correre 1 e 2 Giro Cha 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 1 e 2 Chiudo Quattro volte Il battito delle mani 1 e 2 Attenzione Nel primo blocco Questa prima sequenza Le mani non sono accentuate dalla musica Ma dal secondo blocco in poi C'è proprio l'accento della musica Fatta da Baby Kay Non meglio che inserite le mani Ok? Quindi fatta questa mia prima sequenza La diventi tre volte Sia nel primo blocco che nel secondo Nel terzo e ultimo blocco Invece avrai questa sequenza Svipetuta solo due volte Insieme a quattro tempi Dove tu puoi inserire qualsiasi E qualsiasi gesto che vi rappresenti Per noi il segno cattolico è importante Molto importante Andiamo subito alla seconda sequenza Che in questo caso rappresenta il ritornello 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6 Giro Cha cha Da qui vai dietro a non sassa 1, 2, 3, avanti 5, 6, 7 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 E da qui lo ripeti Perché lei la musica Come la vedete lo dice Portami in giù dove non si tocca Dove la vita riloca Che è come una ruota Non so, qualcosa del genere Eh, sì Eh, ruota Quindi si gira E da qui poi c'è l'accento Sulla musica di E noi abbiamo pensato di proprio quello che avete visto Andiamo ora invece Alla terza sequenza 7, 8 1, 2, cha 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 1, 2, cha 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 Barcino Chiudo Barcino Soltare Barcino Chiudo Barcino Stop Vedete da qui Questa terza sequenza invece la troverai La troverai sempre Ripetuto una volta Tranne nel secondo punto Perché è fatta doppia Bene Voi per non sbagliare Lo dovete sempre Seguire la traccia del video Ok Perché nella prima parte Nel vostro video Si trova sempre il pallo integrale Quindi Seguendo quello Non sbagliate là Grazie Amori e gioini Rini Anzi Gioi Rini Alla tosse Alla tosse Ragazzi Cosa vi diciamo Ritornavamo sempre pronto presto Perché noi Le ditte Non le lasciamo perdere Tutte le ditte Internazionali Nazionali Europee Insomma Tutto quello che riguarda Le ultime uscite Noi Non possiamo mancare Quindi vi diciamo Ci vediamo presto Ciao Francioli Buon'estate Da zero al cielo Ciao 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 Grazie a tutti.